E allora eccoci tornati in diretta nuovamente nello studio di TV7 Match, seconda parte, secondo argomento, torniamo a parlare delle donne, torniamo a parlare del mondo femminile, della realtà femminile e lo facciamo partendo dal secolo scorso. Vi presento gli ospiti, vi presento subito gli ospiti che abbiamo con noi. Abbiamo un sociologo, buonasera dottor Jacopo Biasin. Buongiorno a lei e ai telescoltatori che ci ascoltano da casa. Grazie per essere qua e buonasera ad Anna Maria Zanetti. Buonasera, è una giornalista ma è anche una storica delle donne e poi tra l'altro del comitato, è il comitato, no? Lina Merline. Grazie anche a lei per essere qua nei nostri studi ad affrontare questo tema. Ermanno, io dicevo partendo dal secolo scorso, perché il secolo scorso è stato un secolo importante per le donne. Importante per le donne perché è stato un momento non certamente voluto, ma dice di necessità virtù, dove le donne sono dovute emergere. E dovute emergere perché c'è stata la prima guerra mondiale e la prima guerra mondiale è stato un momento decisivo dove la società e l'economia aveva bisogno di persone. E allora l'economia, il cosiddetto capitalismo, ha scoperto che tutto sommato la donna stava bene anche in fabbrica e poteva avere uno stipendio più basso di quello dell'uomo, ma comunque produceva anche più dell'uomo e si sacrificava. La donna in quel momento è stato un passo da gigante perché ha preso coraggio della propria capacità esistenziale, non solo come madre, come figlia, come le funzioni tradizionali, ma anche come produttrice all'interno di un conflitto dove gli uomini erano tutti stati mandati al fronte e la mortalità di quell'epoca è mostruosa. Quindi la donna acquisisce una funzione e da qui partiamo per parlare della donna moderna e dell'evoluzione della donna durante il primo conflitto mondiale e poi quello che saranno le fasi successive. Allora io direi di iniziare subito con un breve contributo, uno spezzone di un documentario e dopo discutiamo assieme. Vediamo. La guerra si portò via un'intera generazione di maschi e così anche le grandi università europee come la Sorbona o Cambridge e Oxford, in mancanza di studenti, si dovettero aprire alle donne in discipline a loro da sempre negate come la medicina o la legge. Le donne della borghesia medio-alta, impegnate nella Croce Rossa come infermiere, vennero impiegate negli ospedali militari e molte morirono al fronte. Tante donne cercarono di alleviare le sofferenze di sconosciuti soldati diventando le loro madrine di guerra e intrecciando fitte corrispondenze con loro. Anche le prostitute, loro malgrado, parteciparono alla guerra e si spostarono nei paesi vicino al fronte. Furono costrette in questo dallo Stato Maggiore del nostro esercito preoccupato per la salute sessuale dei suoi militari. I postriboli destinati alla truppa erano identificati da luci rosse, quelli dedicati agli ufficiali, molto più eleganti e discreti, avevano invece luci blu. Quando gli uomini tornarono dal fronte, le donne furono però invitate a rientrare in famiglia. Ma dopo le prove sostenute durante la Grande Guerra, non sarà più possibile ristabilire il vecchio ordine e le donne non saranno più quelle di prima. Beh, ecco, diciamo uno spaccato dell'epoca che racconta un pochino quella che anche era ovviamente la condizione della donna, come viveva Biasin. Qui vediamo nei racconti, lo vediamo nelle immagini, il soldato, l'uomo eroe che combatte, che va al fronte per la patria e la donna, ecco, anche l'esercito che si preoccupa di spostare anche le povere prostitute. No, quello che mi ha colpito di questo video, di questo estratto, è che pur citando l'impegno delle donne, questo impegno viene sempre raccontato in forma di ancellare, sempre da un punto di vista o sono crocerossine oppure sono appunto prostitute, per cui sempre in un'ottica di non con un ruolo diciamo da protagoniste, ma sempre con un ruolo diciamo
più inclini ad accompagnare l'uomo virile, maschio, il soldato che combatte per la patria, mentre a loro anche nella narrazione le si deve semplicemente trattare appunto ed essere considerate come ancelle dell'uomo, benché in realtà poi nella sostanza anche durante la prima guerra mondiale non fosse così, nel senso che come è stato anche in parte raccontato nell'estratto che abbiamo appena visto, hanno avuto un ruolo molto sostanziale nel mandare avanti l'industria nel momento in cui appunto gli uomini erano nelle trincee di fatto. Certo, ecco, Anna Maria Zanetti, la donna improvvisamente, per carità c'era già chi lavorava fuori, però questa volta inizia a essere un movimento tra virgolette di massa e quindi sono decine di migliaia le donne che vanno a lavorare ad esempio in fabbrica prendendo il posto dell'uomo. Beh, dobbiamo comunque ricordare che prima di questo blocco della prima guerra mondiale, ha avuto ragione il professore a centralizzarlo su quello, c'è il movimento operaio del 1800, c'è la capacità dei primi movimenti che chiedono il voto alle donne. E perché questo? Perché già allora, già nell'Ottocento, fine Ottocento, una grande massa di operaie era utilizzata dal nascente capitalismo. Con la prima guerra mondiale, è vero, questo tipo di emancipazione femminile fa un gradino in più, riesce a fare un gradino in più con le caratteristiche che abbiamo appena adesso detto. Ha ragione il collega, è un discorso ancillare, cioè sempre la donna in posizione minore rispetto a quello che è il vero adepto della società, che è l'uomo. Però cominciano a farsi strada. Non certo in Italia, però anche in Italia ci sono la prima guerra mondiale, le operaie a Milano, le operaie a Torino, le operaie che sostituiscono la manodopera maschile che invece è impegnata al fronte. Si inizia però un percorso anche dei diritti che era iniziato a fine Ottocento e che va avanti anche dopo la grave prima guerra mondiale. Le donne iniziano un percorso di rivendicazione dei diritti. Il diritto al voto lo sappiamo, bisogna aspettare quasi 30 anni per averlo, passato tutto il fascismo lo otterranno solo nel 1946, e poi c'è tutto il blocco, quindi nel secondo dopoguerra facciamo questo salto e arriviamo, sempre del secolo breve, cioè il Novecento, il secolo scorso, arriviamo a una situazione di emancipazione. Io vorrei porre due cose singolari. È vero le donne che sostituiscono gli uomini nelle fabbriche. Facendo un salto di 30-40 anni, l'emancipazione della donna rispetto al discorso del capitalismo e della scienza medica, per esempio, riesce a trovare un proprio profilo attraverso la contraccezione, cioè attraverso lo strumento del controllo della riproduzione, che la donna riesce a liberarsi e a liberare anche per il capitale alcune forze prorompenti. E poi nel Novecento c'è tutta la stagione dell'Occidente degli anni 60 e 70 in cui le donne fanno questa rivoluzione pacifica diventando protagoniste della società. La cosa che volevo dire è, ricordiamoci che il Nobel per la chimica è stato dato a 2 donne quest'anno, solo a altre 5 era capitato, prima Marie Curie ovviamente, ma è anche questo un segnale di come le donne anche in branche tipo quella scientifica della chimica o della medicina, noi avevamo avuto Rita Levi Montalcini del resto, riescono a farsi spazio. Sì, però io vorrei sottolineare un aspetto. La donna dopo la prima guerra mondiale viene strumentalizzata. È vero che gli uomini tornano e pretendono di tornare in fabbrica, ma il capitale blocca la situazione. La donna costa meno, quindi io che ho una fabbrica preferisco la donna, la pago meno e lavora di più, non ha limiti, e la seconda cosa, creo il conflitto tra maschi e femmine, e quello che poi porterà anche contribuirà a portare a quello che è il fascismo e quindi l'ascesa del fascismo. Quindi diciamo che involontariamente è proprio il capitale che crea
dà una certezza alle donne di poter continuare questa strada che era stata intrapresa in maniera così improvvida. Cosa ne dice? Io dico che anche oggi, professore, la parità di retribuzione è un sogno. Le donne prendono il 30% in meno degli stipendi degli uomini a parità di mansione lavorativa. Quindi questo aspetto qui è ancora un grosso vulnus, perché è vero che il capitalismo ti utilizza, ma ti utilizza sempre all'interno di una promozione complessiva per cui tu acquisti dei diritti ma nello stesso tempo paghi dei prezzi altissimi. Per esempio la donna in Occidente, ma soprattutto la donna in Italia, è vittima prima, anche se non mi piace il termine vittima, comunque è il simbolo di un qualcosa che l'economia politica mondiale, pur con i vari Keynes e i grandi maestri, non ha risolto, e cioè il doppio lavoro. Certo. Le donne fanno un lavoro esterno, no? Dove sono meno pagate. Nella guerra, vediamo adesso il Covid. Chi saranno i primi a pagare? Paghiamo tutti i costi sociali altissimi, ma chi saranno i primi a pagare i costi sociali immediati? Le donne, perché le donne vengono rimandate a casa dal Covid oggi e allora da un regime oppure da un tipo di situazione economica. C'è un altro fenomeno, che la donna si autolicenzia per seguire i figli a casa, quindi la cosa è ancora più dà il senso della sensibilità della donna in questo momento difficile della nazione. Perché per tenere insieme la famiglia, che è così traballante dentro questa situazione economica, quando la società chiede sacrifici, sto parlando di società, intendo società occidentale, intendo la nostra europea, intendo soprattutto quella italiana, perché quella italiana è ancora molto in debito rispetto a un percorso di emancipazione femminile. Non è che nel nostro paese la cosa è rimasta a livello di diritti di carta, sulla carta. Abbiamo fatto delle grosse conquiste e nessuno le vuole negare, ma c'è ancora uno sfruttamento della condizione femminile che è terribile. Che è nascosto dal concetto di pari opportunità, che è opportunità, io sono d'accordo sulle pari opportunità, hanno fatto comunque un grande lavoro in questi 30 anni a livello di, come posso dire, di territorio. Perché le pari opportunità hanno avuto, con la legge che c'è stata a livello nazionale, che poi è stata mutuata da tutte le regioni, hanno avuto la capacità di mettere nel territorio delle presenze femminili, nelle aziende, nelle istituzioni, in politica ancora molto poco, come sappiamo, perché c'è il famoso soffitto di cristallo che non si riesce ad ottenere. Infatti quando mi dicono, io faccio parte di un partito dove c'è Emma Bonino che è contraria alle quote. Io invece da femminista storica sono favorevolissima alle quote, perché solo le quote in una situazione come la nostra italiana, di paternalismo, di sistema patriarcale ancora, di famiglia tradizionale vissuta in un certo modo, solo le quote dal mio punto di vista possono, diciamo, far scavalcare questo gradino di handicap che hanno ancora le donne. Ecco, torniamo un attimo indietro alla Prima Guerra Mondiale. Noi abbiamo ricostruito con fatica un fatto molto importante. Migliaia di donne americane si sono autofinanziate e sono venute in Europa per aiutare non solo i soldati americani che erano arrivati, circa 2 milioni scarsi, ma anche tutti gli altri. E allora con fatica abbiamo fatto un puzzle e vediamo queste donne che entrano in guerra, ma entrano in guerra dall'altra porta, dalla porta del soccorso, ed è un soccorso che loro sostanzialmente si autofinanziano e naturalmente spendono la loro vita in questo senso. Prego. Vediamo. Nel corso della Prima Guerra Mondiale e in particolare dopo il 1917, nell'Europa devastata dal conflitto operarono dottoresse e infermiere americane volontarie. Non facevano parte della Croce Rossa, bensì di un'associazione, l'American Women's Hospital, fondata da Rosalie Slaughter Morton, medico e chirurgo americano. Nel 1915 la dottoressa Slaughter aveva preso parte a 2 missioni di volontariato in Canada, un'esperienza che le aveva lasciato il segno, tanto che nell'inverno
d'inverno dello stesso anno, informata della ferocia della Prima Guerra Mondiale, partì per l'Europa per portare all'esercito serbo 60 casse di materiale fornito dalla Croce Rossa americana. Gli aiuti però dovevano seguire una burocrazia farraginosa e nell'attesa decise di raggiungere l'Inghilterra, dove, grazie a delle amicizie, poté conoscere il lavoro delle donne e l'organizzazione degli ospedali e come poter adattare case private in ospedali di guerra. A causa del conflitto in Inghilterra erano rimasti pochi uomini e gli ospedali erano guidati esclusivamente da donne. Dopo Londra, Rosalie Slaughter raggiunse Parigi, dove continuò il suo apprendistato su come gestire ospedali di guerra. Dopo 2 settimane il materiale atteso arrivò e poté partire per il fronte serbo, dove, oltre a consegnare il materiale, fornì anche il suo servizio medico-chirurgico. Nell'autunno del 1916 rientrò negli Stati Uniti, ma con l'intenzione di tornare in Serbia al più presto, per aprire l'American Women Hospital. Da quel momento iniziò a raccogliere fondi e donazioni per il suo progetto. Nel frattempo, nella primavera del 1917, gli Stati Uniti erano entrati in guerra. L'Associazione Nazionale delle Donne Medico si mobilitò per assicurare un sostegno all'iniziativa. Ognuna delle 5.000 iscritte, oltre ad amici e parenti, contribuirono donando quello che potevano. Centinaia di persone aderirono al progetto. A ogni donna del settore medico fu chiesta la disponibilità di prestare servizio medico per la guerra. Così, delle 6.000 donne contattate, circa il 40% partirono in 2 settimane per il fronte, superando gli uomini per numero. Le donne medico statunitensi non avevano l'autorizzazione dei paesi alleati a servire come ufficiali nel corpo medico militare, ma la situazione, soprattutto in Francia, era drammatica. La determinazione della dottoressa Slaughter Merton e di tutte le altre donne del settore sanitario americano fu decisiva nel portare a termine il progetto. Il 14 ottobre 1917 riuscirono a mandare la prima unità di sole donne in Francia e fondare il primo American Women's Hospital. Le donne coinvolte furono sempre di più e al termine del conflitto il movimento femminile non si fermò, continuando a crescere. Questa è una storia praticamente dimenticata. Grandi personaggi che è bene riscoprire, anzi mi fa piacere che abbiate mandato in onda, non ne sapevo assolutamente nulla. No, beh, è stato un movimento ovviamente nato così spontaneamente su iniziativa appunto di una dottoressa americana, Biasin. Io credo che questo video ci mostra due importanti, diciamo, aspetti. Il primo riguarda il fatto che, ad esempio, né io né la dottoressa Zanetti sapevamo di questo video, per cui non di questo video, di questa storia, per cui, oltre a complimentarci con voi che appunto l'avete riproposto, la riflessione che mi suscita è che alla fine la storia la scrivono sempre i vincenti. Nel caso specifico i vincenti sono gli uomini, per cui per non dare visibilità, diciamo, a un frammento di storia, a un aspetto di storia come questo, basta semplicemente non raccontarlo. In questo caso appunto si vede chiaramente come l'aiuto, l'apporto che è stato dato alla causa bellica sia stato particolarmente importante, però è stato totalmente non raccontato, al punto che esattamente come dicevamo prima non si fa cenno in nessun libro di storia, ma neanche in altri tipi di narrazione. Il secondo elemento importante che da questo video, da questo estratto emerge, credo sia la differenza tra gli Stati Uniti d'America, la parte, diciamo, appunto occidentale degli Stati Uniti, come dire, la parte più avanti del blocco occidentale, e invece l'Italia, nel senso che abbiamo appunto delle dottoresse, delle specializzande nel settore che si erano già formate nella prima parte del Novecento e che appunto già potevano portare in Europa la loro esperienza, e invece l'Italia su questo, e più in generale la parte mediterranea dell'Europa, che invece era molto indietro, perché esattamente, e ancora paghiamo, diciamo, questo scarto culturale che c'è tra... E diciamo che l'Italia emargina le donne, non vuole che arrivino all'università, e se arrivano all'università le materie scientifiche vengono cassate dallo studio delle donne. Allora c'è un altro aspetto però di queste donne.
qualcuno potrà dire, ma insomma l'infermiera stava dietro il fronte e quindi non rischiava più di tanto. Chiaramente era una cosa molto impegnativa, essendo volontaria ancora più meritevole. Però questo non l'abbiamo detto, ma lo riprenderemo più avanti. La spagnola viene dagli Stati Uniti e arriva nel 17 e dal 17 al 18 ci sono milioni di morti. E tra questi ci sono soprattutto soldati americani che erano chiusi nelle loro caserme, non erano mescolati agli altri, quindi il contagio era notevole e faceva parte di quel numero di soldati che sono morti, oltre a quelli che ufficialmente sono caduti al fronte. Quindi dobbiamo considerare anche questo un evento bellico. Le donne non sono scappate e sono morte tante donne nella spagnola, perché non c'era possibilità di difendersi in nessuna maniera. Erano uscite anche all'epoca le mascherine, però naturalmente non si conosceva nessuna medicinale né nessuna tecnica biochimica che ci potesse salvare da questo evento. E le donne sono rimaste in un fronte ancora più pericoloso, giusto? Prego. Certo. No, a me veniva in mente, guardando il filmato, intanto il fatto che nella storia dell'Occidente ci sono dei grandi personaggi femminili, ma ci sono anche non solo personaggi, proprio un racconto di comunità femminile che andrebbe davvero riscoperta. Io, per il poco lavoro che sto facendo, ma credo che sia meritorio, di riscoperta della figura della senatrice Lina Merlin, pensate che a Padova è stato fatto un busto bronzeo che è stato presentato in consiglio comunale e che avrà sede a Palazzo Madama. Ecco, la Merlin, che è una senatrice padovana, all'epoca della Prima Guerra Mondiale era una giovane maestra, ha avuto 2 fratelli morti sul fronte. Certo. Per cui lei era legatissima a queste memorie ed era una socialista di impeto risorgimentale. Lei però era anche pacifista, quindi all'inizio era d'accordo con la causa dell'intervento italiano, dopo invece, sposando la sua educazione e la sua capacità già di militante politica, era decisamente pacifista. Sì, però la Merlin ha avuto 2 fratelli morti sul fronte. Nella Prima Guerra Mondiale ogni famiglia italiana è stata toccata. Diciamo che la Prima Guerra Mondiale, forse può essere interessante dirlo, è stato un po' l'epilogo del Risorgimento, perché è con la Prima Guerra Mondiale che l'italianità riesce a configurarsi. Perché? Perché sul fronte del Piave non ci sono solo i veneti, ci sono i siciliani, ci sono i pugliesi, e per la prima volta si parla assieme e riescono ad avere una lingua comune. Io sono un po' dell'avviso contrario, naturalmente la storia poi si interpreta certo. a seconda della... questa eroicità degli italiani nella Prima Guerra Mondiale non c'era. No, ma non eroicità. E non era neanche una questione di territorio. C'era la necessità economica di alcune fabbriche di entrare nel conflitto, perché erano fornitrici prima, una di queste era l'Ansaldo, che era una fabbrica ben diversa da quella attuale, molto più grande in proporzione all'epoca, che naturalmente forniva i francesi a un certo punto hanno detto chiaro e tondo: o voi fabbriche entrate nel conflitto, cioè Italia entra nel conflitto, allora noi saremo ancora degli acquirenti, altrimenti non compriamo più niente. E i francesi erano entrati con l'aumento di capitale nell'Ansaldo al 50%, ecco. Quindi ci fu un ricatto. Poi quanti soldi aveva preso D'Annunzio, che peraltro era esule a Parigi, quanti soldi aveva preso Mussolini per l'interventismo e tutto il resto, questo fa parte di una storia che parleremo più avanti. Sarebbe importante... Ma quello che è importante è che le donne si mettevano per traverso sui binari a centinaia perché mariti e figli non andassero al fronte, perché questa non era la guerra per l'Italia. No, certamente. E le 4 spallate o le 3 spallate che servivano per arrivare fino a Vienna era una fantasia di Cadorna. Ed è stata una lotta di resistenza importante. Mi veniva in mente un esempio letterario che forse può far piacere ricordare, che è Addio alle armi di Hemingway, in cui c'è la figura
della infermiera di cui dopo lui si innamora, ed è tutta svolta nella prima guerra mondiale, quindi è interessante anche questo. Per quanto riguarda le figure laureate, tipo queste dottoresse americane, ha ragione Biasin che scontiamo ancora adesso ma anche lo scarto nei confronti dei paesi dell'Europa del Nord, l'Europa mediterranea condizionata da una mentalità religiosa dopo ne parliamo, che fa peso, però per esempio noi abbiamo avuto, ricordiamolo questo, non avevamo una classe di mediche, però avevamo la Montessori. La Montessori è stata una delle prime laureate in medicina in Italia all'inizio del Novecento. Io lì ho letto un testo di un medico che era stato al fronte e quindi aveva curato i malati, e la sua angoscia quotidiana, quasi arrivato alla pazzia, era che non sapeva come curare i feriti, ma anche feriti di piccolo, diciamo, non di ferite importanti, perché l'infezione che succedeva alla ferita che avevano avuto al fronte era talmente, diciamo, purulenta, perché l'igiene nelle trincee era praticamente a zero. Quindi morivano persone che in altri momenti avrebbero potuto spontaneamente guarire, ma non avevano nemmeno i medicinali. Diciamo che l'aspirina era il medicinale più importante che in quel momento potevano gestire. Ma io, visto che parliamo di donne e di infermiere, passerei dopo la pubblicità a parlare di Johnny prese il fucile, si collega alla trasmissione, al segmento precedente della trasmissione con il maccartismo. Certo, il regista, e nello stesso tempo vediamo una situazione molto tragica, la spiegheremo alla ripresa della trasmissione perché è molto interessante. Certo, è molto particolare. Andiamo in pubblicità e dopo vediamo appunto e Johnny prese il fucile. A tra poco.